Buonasera, di Antonia Pozzi, Le donne. In urlo di sirene una squadriglia fiammante spezza il cielo. Rotte, tra case affondano le campane. S'affacciano le donne, a tricolori abbracciate, gridano coraggio nel vento i loro biondi capelli. Poi occhi si chinano spenti. Nella sera guardano laggiù il primo morto disteso sotto le stelle.